E per i teatri, quali sono le strategie per affrontare la stagione invernale? Noi siamo rimasti molto meravigliati perché proprio il 30 agosto, pochi giorni fa, io ho pagato una bolletta elettrica di 10.500 euro rispetto a una bolletta dello scorso anno, stesso periodo, il 30 agosto pagata, che era di 1.750 euro. Questo ci preoccupa molto perché noi stiamo facendo una ripresa con gravi difficoltà dopo questi 2 anni di pandemia, la difficoltà a riportare gente al teatro. Le famiglie giustamente rinunceranno alle cose futili. Le prime cose che vengono eliminate quando il potere d'acquisto diminuisce sono proprio le cose culturali, l'acquisto di un libro, vedere uno spettacolo, forse vedrò qualche spettacolo in meno. Faremo dei prezzi anche più bassi.